Nuova frana a Lemagna, tutto da rifare. Colata detritica si riversa nella notte sulla statale 51, divelti semaforo e pluviometri, corsa contro il tempo per la riapertura. La frana della Croda Marcora è scesa di nuovo e la strada statale 51 di Lemagna è chiusa. Fra San Vito di Cadore e Cortina d'Ampezzo la colata di detriti è almeno pari a quella del 1° luglio, stavolta è scesa qualche metro più a sud a ridosso del Ponte del Venco prima di arrivare a Dogana Vecchia. È stato stimato un volume di 4.000 metri cubi, in parte defluito sino all'alveo del torrente Boite. Sabato era stata preannunciata la possibilità che la pioggia potesse far chiudere il passaggio sull'importante arteria in via precauzionale. Recepite le indicazioni del Dipartimento Nazionale della Protezione Civile, ANAS aveva avvisato che avrebbero potuto rendersi necessarie limitazioni al transito, invece la natura ha preso tutti in contropiede e la grossa colata è scesa sabato alle 22:30. Apriamo con questa notizia l'edizione di oggi di Edicola Belluno, la rassegna stampa di Radio ABM, notizia che troviamo sulla prima pagina del Gazzettino e ovviamente anche sulla prima pagina del Corriere delle Alpi. Guardiamo subito i titoli presenti sulle prime pagine. Cominciamo con la prima pagina appunto del Corriere delle Alpi. Ecco come si apre l'edizione di oggi, tutto da capo, foto di copertina che ci porta ovviamente a San Vito di Cadore, nuova colata sulla Lemagna e strada chiusa al traffico anche oggi. Domani si valuterà la riapertura. Il parere del geologo Salti, da scaricare 30-40 mila metri cubi di materiale. Il geologo Luca Salti, esperto della zona, sono cicli naturali, la montagna deve ritrovare il suo equilibrio, nel frattempo vanno fatte le opere per mitigare il rischio. L'approfondimento di Dalmassa, pagina 3. E ancora sindaci e provincia, un tavolo per bloccare i camion, ora basta, da Ronzo a Santo Stefano. Suona il campanello d'allarme dei sindaci, la sicurezza è in discussione. Padrin, presidente della provincia, ho chiamato il prefetto, bisogna intervenire subito. L'approfondimento a pagina 5. Notizia sempre messa in primo piano che interessa anche la provincia di Belluno, ma non solo. Dazi, il nord-est fa i conti, attesa per la reazione delle borse agli annunci di Trump. Von der Leyen, negoziamo ma pronti alle contromisure. Meloni fiduciosa. In Veneto perdite per 4 miliardi, Moretti polegato, patron della Geux, bottiglie di prosecco più care di $4-5. Nelle cronache, era partito da rifugio Mulazze, precipita nel canalone, muore un escursionista. L'approfondimento a pagina 16. E sempre in merito alla montagna bellunese, soccorsi in montagna, sulla Tofana col maltempo, alpinisti salvati all'alba. L'approfondimento a pagina 16. Birreria Pedavena, esauriti 300 ettolitri preparati per la festa. L'approfondimento di Curto a pagina 20. Questi quindi i richiami dedicati alla provincia di Belluno che troviamo sulla prima pagina del Corriere delle Alpi. Passiamo adesso alla prima pagina del Gazzettino di Belluno. Come già letto, la notizia in primo piano ci porta a San Vito con l'ennesima frana che ha interessato questa zona della provincia di Belluno, principale arteria per raggiungere le zone turistiche e chi vive ovviamente la montagna. Gli approfondimenti li troveremo a pagina 6 e 7 a firma di Longhi, Di Bona, Fontanive e Bolzanello. Anche il Gazzettino dedica spazio alla tragedia avvenuta sulle nostre montagne. 3 giorni di silenzio, trovato morto in un canalone, escursionista tedesco sparito mercoledì e volato per 100 metri. Non aveva più dato notizie di sé da mercoledì scorso, 9 luglio, quando aveva lasciato il rifugio Mulazzo dove aveva pernottato per incamminarsi in direzione del rifugio Rosetta. Ieri il corpo senza vita dell'uomo, un escursionista tedesco, Mieke Luft, di 52 anni, è stato ritrovato in un canalone proprio tra i 2 rifugi. Difficile stabilire a priori le cause del decesso, che potrebbe essere attribuibile a una caduta nel vuoto o a un malore, ma potrebbe aver avuto un peso determinante nella tragedia anche l'inspiegabile ritardo nelle ricerche dovuto ai familiari dell'uomo, che hanno deciso di contattare in prima istanza la polizia tedesca, denunciando la scomparsa del congiunto soltanto 3 giorni dopo l'ultimo contatto. Il corpo di Luft è stato scoperto durante le perlustrazioni del sentiero numero 703 che dal Mulazzo porta in discesa verso Rosetta all'altezza della Torcia di Valgrande. Era precipitato in un canalone finendo tra 2 massi un centinaio di metri più in basso.
E la montagna è difficile, bisogna sempre stare attenti, mai mettere in atto l'imprudenza. Purtroppo l'imprudenza c'è ancora. Notte in parete per 4 alpinisti croati, l'elicottero li porta in salvo all'alba. Hanno trascorso la notte aggrappati alla parete sud della Tofana di Rozez sopra Cortina a 2800 metri sotto il forte temporale che ha innescato l'ennesima frana della Croda Marcora. 4 alpinisti croati sono stati recuperati ieri mattina incolumi ma infreddoliti. L'approfondimento di Dibona a pagina 11. Sempre dalla prima pagina, Confindustria, grande preoccupazione per i dazi, richiamo trovato anche sulla prima pagina del Corriere delle Alpi. Altro richiamo invece sulla prima pagina del Gazzettino che ci porta ad Agordo, cerbiatto impaurito in mezzo alla strada. Una coppia di turisti si ferma e lo soccorre. Una storia a lieto fine, questa volta per merito di una coppia di turisti mestrina che di fronte a quel cerbiato in evidente difficoltà non si è girata dall'altra parte ma ha contribuito a metterlo in salvo allertando poi le autorità. È successo ad Agordo sulla strada verso Caviola. Sport bellunese, Alice Lunardon, stella padovana della Piave 2000 ai vertici italiani dell'Epathlon e ancora Falcade, terza estate a Falcade per il Venezia, iniziato il ritiro. L'approfondimento di Fontaneva, pagina 12. Calcio, l'avventura della Serie C prende il via oggi a Sedico, raduno alle 17, primo allenamento alle 17.30, tantissimi volti nuovi, il mister è sempre Nicola Zannini, voglio vedere la Family sempre, si parla ovviamente di calcio di Serie C. Ma addentriamoci in questa edizione del Gazzettino di Belluno, le Dolomiti fragili, statale senza pace, ancora sassi e fango dalla Croda Marcora, nuova colata sabato sera ad Alemagna già chiusa, divelti semaforo e pluviometro, il sindaco di Cortina Lorenzi conferma l'urgenza di riaprire la Silva Pastorale. Per chi ci sta guardando da Facebook o YouTube, i mezzi messi in opera già all'alba di ieri per sistemare e per ripristinare la strada Alemagna colpita nuovamente da una frana dalla Croda Marcora. I controlli, recepite le indicazioni del Dipartimento Nazionale della Protezione Civile, ANAS aveva preavvisato che avrebbero potuto rendersi necessarie limitazioni al transito, invece la natura ha preso tutti in contropiede. La grossa colata è scesa sabato sera alle 22.30, ha invaso completamente la careggiata rendendo impraticabile il transito in entrambe le direzioni. Alle 20 era comunque scattata la chiusura con il controllo sui due versanti da parte di personale ANAS che ormai staziona stabilmente sullo stradone in una sorveglianza rafforzata per garantire la sicurezza della viabilità. Fenti propose anni fa una galleria sotto la colata ma fu ignorato. Per salvare la viabilità a San Vito si potrebbe fare una galleria artificiale sotto la colata detritica. Avevo proposto questo lavoro tanti anni fa ma lo avevano bocciato perché dicevano costasse troppo, ma si potrebbero realizzare delle tratte volendo anche 100 metri alla volta, 50 metri più all'interno del versante con il tetto che scarica il materiale e con una grande piazzola di deposito dove questo si ferma. Do indicazioni generiche non per criticare, ma provincia ANAS devono decidere, anche se i soldi sono pochi. Questa è la dichiarazione appunto dell'esperto Fenti intervistato da Claudio Fontanive. E sempre in merito alla statale 51 di Alemagna, la strada riaprirà mercoledì mattina. Il responsabile ANAS della Grenalis prevede 2 giorni di chiusura totale, ma servono altre soluzioni sul modello di quelle adottate per l'area di Acquabona. Non c'è pace per pendolari e frequentatori di Cortina. La frana di Croda Marcora ha nuovamente invaso la statale di Alemagna dopo appena 4 giorni di riapertura. È successo sabato sera tardi dopo l'ennesimo temporale estivo, precipitazione che ha mosso l'enorme quantità di detriti causati da crolli mai cessati dopo il primo imponente distacco del 14 giugno, quello che ha impolverato la valle. Frana in strada, traffico nuovamente bloccato e subito la pulizia del piano viabile che è stato invaso da una quantità analoga a quella della prima colata, ma non è stata una sorpresa. Stoccato dei detriti, sindaco De Bon, sindaco del comune di San Vito, punta su un'area di proprietà regoliera. L'approfondimento lo troverete sempre in questa pagina del Gazzettino di Belluno. E un'altra notizia che interessa il nostro territorio, ma ovviamente anche a livello mondiale, dazi Stati Uniti, grave danno all'occhialeria. La numero 1 di Confindustria, Lorraine Berton, lancia l'allarme, un attacco che danneggia le nostre imprese. Nei primi 10 mesi del 2024 il settore aveva già subito una contrazione del 21%, l'UE deve dare subito una risposta. Sempre in questa pagina siamo a Trichiana, ricordato il sacrificio degli 11 partigiani trucidati nel 1944 sul ponte di San Felice. Continuiamo con
Purtroppo un'altra tragedia è avvenuta sulle nostre montagne, siamo a pagina 7 del Gazzettino di Belluno, volo di 100 metri, muore escursionista tedesco 52 anni, lascia il rifugio Mulaz per raggiungere Rosetta ma sparisce nel nulla, l'allarme con 3 giorni di ritardo, il corpo senza vita dell'uomo è stato ritrovato fra 2 massi in un precipizio che costeggia il sentiero 703 della Via Alboi. Se in questo scatto è per chi si sta guardando da Facebook o YouTube, il luogo dove è stato appunto ritrovato il corpo di questa vittima. Parliamo del tedesco del tedesco Mike Luft. Siamo a pagina 8, notizia che ci porta a Pedavena, brindisi per la festa dell'orzo, qui puntiamo all'eccellenza, grande partecipazione di pubblico alla kermesse nel parco della birreria, l'amministratore delegato Buttironi, sono state già avviate esportazioni anche verso il Sud America. Longarone, Valzer dei Preti, a Don Fabiano vanno 7 parrocchie, guiderà quelle del Longaronese e di Ospitale. E ancora soccorso in montagna, pagina 9, notte in parete, salvati 4 alpinisti, 3 uomini e una donna, tutti di nazionalità croata, sorpresi dal maltempo sul secondo spigolo della Tofana di Rozes. Trovato riparo in una nicchia a 2800 metri di quota, sono stati recuperati all'alba infreddoliti ma illesi dal soccorso alpino. Ancora da Cortina, architettura e paesaggio, Cortina Design Weekend colpisce di nuovo nel segno e sempre da Cortina la leggenda dei Giochi Olimpici fra storia, arte e cultura. Anche la cultura trova ampio spazio negli incontri di avvicinamento alla tesissima edizione del 2026. Queste le notizie principali che troverete nell'edizione di oggi del Gazzettino di Belluno. Passiamo adesso all'interno dell'edizione del Corriere delle Alpi. Ovviamente anche il Corriere delle Alpi dedica spazio all'ennesima frana che ha colpito la comunità di San Vito di Cadore. Noi adesso andiamo invece a pagina 17, notizia che interessa l'economia, trovata anche già nell'edizione del Gazzettino di Belluno. Non solo aiuti economici, il welfare territoriale può fare la differenza. Ok, benefit, ma servono anche servizi educativi, cure, case ed eventi sociali. Dal progetto Disruption un suggerimento: pubblico e privato facciano squadra. Dalle indicazioni delle imprese possiamo definire i fabbisogni comuni per essere più forti. Pubblico e privato sono chiamati a cooperare per attivare strumenti di welfare che consentano di attivare e trattenere i lavoratori, specie in un'area come il bellunese. Gli sforzi delle singole aziende per conciliare vita e lavoro, parità di genere e benessere del personale rischiano di essere vanificati dalla carenza di servizi educativi e di cura. Adesso siamo a pagina 18, la politica, consigliere aggredito le minoranze, il sindaco ha mentito in consiglio. Dopo la ricostruzione fatta da Stefani, Lucia Luivotto tuona, altro che questioni personali è falso. Il PD è una resa dei conti all'interno di Fratelli d'Italia, sotto la lente il ruolo di pensiero azione. Terremoto politico a Palazzo Rosso, l'articolo a firma di Alessia Forzin. Cortina, la protesta dei corrieri, il comune ci ascolti o non consegneremo più i disagi per la sosta a Cortina. Dal Nevegal, festa di San Gualberto, in 50 alla pedonata, un successo sul Colle. E continuiamo con le notizie dedicate alla provincia di Belluno, notizie che riguardano in questo caso il Feltrino, il Santa Giustina, incidente con 3 feriti sul cavalcaferrovia, invasione di corsia e gran botto ieri pomeriggio sul cavalcaferrovia di Formegan, incidente frontale con ingenti danni ai veicoli e 3 feriti, tutti fortunatamente leggeri e dimessi già in serata dal pronto soccorso dell'ospedale di Feltre. Continuiamo con le notizie che interessano la provincia di Belluno. Siamo arrivati alla rubrica Giorno e Notte, poker di spettacoli per Tinnifoli a Feltre. Carazzai sarà teatro di alto livello, 16ª edizione in programma da sabato 4 ottobre a sabato 24 gennaio. E adesso arriviamo allo sport, un approfondimento dedicato al calcio, Serie C, Dolomiti al lavoro, Zanini avrà ancora a disposizione Masut, oggi alle 17 il raduno della squadra Sedico con quasi 20 calciatori, il centrocampista resterebbe in prestito anche nel caso di cessione in Serie B. E sempre dallo sport terminiamo con il campionato a Gordino, i mini ottavi, Vallada fa fuori il Caprile campione, c'è il Gosaldo che sta aspettando, il team di Scopelitti non riesce a difendere il titolo conquistato un anno fa, gli uomini di Tarquini passano alla fase successiva con i gol di Piaz e Ganza, 2-0 tra Vallada
e Caprile, e vediamo appunto la situazione in questa tabella. Fase finale 2025, Valada Caprile ha vinto 2-0, Le Ville Cencenighe 2-3, La Valle Alleghe 3-0, Canale Rivamonte 2-1. Staremo a vedere quindi la fase finale 2025 di questo storico campionato di calcio che interessa l'intero Agordino. E con questa notizia è davvero tutto per l'edizione di oggi di Edicola Belluno. Vi ricordo che torneremo in replica questa sera via streaming alle 20, domani mattina all'1, ora locale italiana. A voi tutti un buon proseguimento di giornata in compagnia come sempre di Radio ABM, la web radio dell'Associazione Bellunesi nel Mondo.